Ahimè, ah vita, di queste domande che ricorrono, degli infiniti cortei di senza fede, di città piene di sciocchi, di me stesso che sempre mi rimprovero, perché chi più sciocco di me e chi più senza fede? Di occhi che in vano bramano la luce, di meschini scopi, della battaglia sempre rinnovata, dei poveri risultati di tutto, della folla che vedo sordi da camminare a fatica attorno a me, dei vuoti ed inutili anni degli altri, io con gli altri legato in tanti nodi. La domanda, Ahimè, la domanda così triste che ricorre, che cosa c'è di buono in tutto questo, Ahimè, a vita? Risposta, che tu sei qui, che esiste la vita e l'individuo, che il potente spettacolo continua e tu puoi contribuirvi con un tuo verso.